Potente preghiera di guarigione di Padre Pio. Nel nome del Padre. Del Figlio. E dello Spirito Santo. Amen. O Dio vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio. E dallo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo. Un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, Luce dei cuori. Vieni. Consolatore perfetto. Ospite dolce della anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riparo. Nel pianto, conforto. O Luce Beatissima. Invadi nell'intimo. Il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza. Nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli. Che solo in te confidano. I tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente. Creatore del cielo e della terra. E in Gesù Cristo, suo unico Figlio. Nostro Signore. Il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Pati sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferì. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra. Di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo. La Santa Chiesa Cattolica. La comunione dei Santi. La remissione dei peccati. La risurrezione della carne. La vita eterna. Amen. Atto di dolore. Mio Dio. Mi pento. E mi dolgo. Con tutto il cuore. Dei miei peccati. Perché pecando. Ho meritato i tuoi castighi. E molto più. Perché ho offeso te. Infinitamente buono. E degno di essere amato. Sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto. Di non offenderti mai più. E di fuggire. Alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre e al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era in principio ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Padre Celeste. Ti ringrazio di amarmi. Ti ringrazio per l'invio al mondo di tuo Figlio. Nostro Signore Gesù Cristo. Ti ringrazio d'avermi salvato e liberato. Ho fiducia che il tuo potere e la tua grazia. Mi sostengano e mi ripristinino. Padre amorevole. Tocca a mi ora con le tue mani curative. Perché credo in te. Desidero che la tua volontà. Si compia nella mia mente. Nel mio corpo. Nella mia anima. E nel mio spirito. Copri mi. Con il preziosissimo sangue. Del tuo unico Figlio. Nostro Signore Gesù Cristo. Dalla cima della testa. Alla pianta dei piedi. Elimina tutto ciò che non dovrebbe essere in me. Sradica. Eventuali cellule malsane e anormali. Apri qualsiasi arteria o vena bloccate. E ricostruisci eventuali aree danneggiate. Rimuovi tutte le infiammazioni. E pulisci qualsiasi infezione. Con la potenza del preziosissimo sangue di Gesù. Lascia che il fuoco del tuo amore e guarigione. Passi attraverso tutto il mio corpo. Per guarire e fare nuove tutte le zone malate. In modo che il mio corpo. Funzioni nel modo in cui da te è stato creato. Tocca anche la mia mente e le mie emozioni. Raggiungi il punto più profondo del mio cuore. Satura tutto il mio essere. Con la tua presenza, amor, gioia e pace. Ed attirami sempre più vicino a te. In ogni momento della mia vita. O Padre. Riempimi con il tuo Spirito Santo. Ed autorizzami a fare le tue opere. In modo che la mia vita. Possa portare la gloria e l'onore del tuo Santo Nome. Te lo chiedo. Nel nome del nostro Signore Gesù Cristo. Per i meriti infiniti del suo preziosissimo sangue, delle sue sacratissime piaghe. Del suo sacratissimo cuore. E per il grande sacrificio d'amore. Della sua santa e dolorosissima passione. Amen. Nel nome del Padre. Del Figlio. E dello Spirito Santo. Amen.